A chi perdeva le regole sono coi, è la vita che ora che cresci, devi prenderla così, sì, è stupendo, mi viene il vomito, è più forte di me. Non lo so, se stupendo, o se ritorno, ritorno. Grande Gianfranco, venga ragazza, è il fatto dove? E' un po' di cominciamo, eh. Pronti? Ecco qui il fatto doble. E' un po' di cominciamo. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.